La cura Andreazzoli. Ho aspettato un pochino perché ovviamente stanno giocando i nostri nazionali, quindi vi posso dare qualche piccolo aggiornamento, c'è poca roba. Però Mazzarri già ha cominciato con il 4-3-3, c'era una finta amiche. Comincia! No, seriamente, penso che sarà breve questo video. Pasquale Episcopo, benvenuto. Benvenuti a tutti i nuovi iscritti che magari in una giornata morta, perché non c'è molto da dire, se non che già funziona la cura Mazzarri, ragazzi, che bellezza. Ah, che bellezza. È fatta. Si ricomincia a parlare di... Lasciate like immediatamente perché si può ricominciare a parlare di scudetto tranquillamente. Io ogni tanto guardo, soprattutto quando non ci sono notizie che riguardano il Napoli, io leggo, mi informo, non è che voglio rimanere bloccato nelle mie convinzioni, leggo in giro. Per esempio Twitter è un pullula, insomma, queste idee che ma se Mazzarri ci portasse il quarto scudetto, e io, finché lo dice un tifoso, va benissimo. La famosa cosa, sognare non costa nulla. Vabbè, però illudersi secondo me costa, che poi ci rimani male due volte. Ma lasciamo perdere, questo è un altro tipo di discorso. Qui si sta cominciando ad avverare quello che vi avevo detto, che potrebbe essere una cosa positiva, quindi io do il benvenuto a una stampa improvvisamente amica che, per avere la continuità della demolizione di Garcia, adesso Mazzarri come si muove, si sveglia al mattino, mamma mia, si è svegliato Mazzarri, bravissimo. Lui sì che si sveglia bene, al di là insomma della cosa, della ridicolezza di tutto ciò. Incredibile. Io vi ho detto la cura Andreazzoli, che è il modo in cui in generale quando si parla di calcio tutti quanti dicono il nuovo cambio, e delle volte funziona, perché ricordiamo il Monza che molla Stroppa e prende Palladino, la cura Palladino si vede assolutamente. Però ci sono pure situazioni in cui la cura non risolve proprio niente e le situazioni si trascinano più o meno come erano nate, e secondo me così sarà. Quindi, per non illudersi che improvvisamente arriva Mazzarri, la rivoluzione è in atto, perché lui sì. Allora io, nell'ascoltare varie cose, vedo tutto questo entusiasmo da parte della stampa. Mi sposto un attimo, perché così vi faccio vedere... Ah sì, vi dovete iscrivere al canale, così raggiungiamo la tiratura di Libero, la cosa più importante. Che bello! E leggiamo queste cose qua. La cura Mazzarri, a Castelvolturno torna alla normalità e il sorriso, inizia a funzionare il lavoro di Walter Mazzarri. Siete disonestissimi. Prima di tutto Castelvolturno è blindata ed è aperta solo quando volete voi. Cioè non si capisce se Castelvolturno è blindata oppure se fanno aprire, guarda questa cosa, scrivi l'articolo che voglio io e chiudi, perché non è possibile. Dopodiché sappiamo che oggi c'era un allenamento congiunto, non si sa il risultato, perché qualcuno su Twitter diceva che avevamo perso 3-0, qualcuno scrive 3-3, qualcuno 6-2, ognuno inventa un risultato e se ne fa padrone, ma in realtà non ci danno risultati ufficiali, anche perché da quello che leggevo su Sky, insomma, Modugno, se gli hanno aperto uno spioncino per vedere, dovrebbe essersi trattato di mini partite, da 4 mini partite, insomma non si teneva nemmeno il punteggio e quindi così. Però quella che è la notizia che ci fanno sapere è che Mazzarri ha provato il 4-2-3, quindi nella continuità di quello che ha promesso a De Laurentiis, di quello che aveva detto sui giornali nell'intervista al Corriere poco tempo prima, che lui aveva studiato Spalletti, lo sa a memoria. Io mi sono chiesto automaticamente, visto che sono tutti entusiasti di Mazzarri, ma come mai nessuno ha chiesto a De Laurentiis di riprendere Mazzarri a inizio stagione? E questa cosa che mi sono trovato, io ho fatto questo pensiero, ovviamente non potete sapere la mia timeline, ma poi cerco, prima di ascoltare Del Genio, mi guardo un pochino gli editoriali di Chiarello e ho notato che Chiarello pensa la stessa cosa. Immaginate cosa sarebbe successo in città se Spalletti il sostituto Mazzarri, come l'avremmo preso? Saremmo stati così romantici, entusiasti, guardare al passato, riguardo il meme dell'orologio, saremmo stati contenti. Io direi di no, siamo stati freddi a scoprire Garcia, immaginiamo come sarebbe stato il tifoso napoletano invece no, guardate cosa succede quando poi si viene dalla delusione. Ecco perché quando mi si viene a dire che Mazzarri, grande amico che è venuto a darci una mano e quindi dobbiamo essere grati a Mazzarri, signori, Mazzarri prende la situazione più facile al mondo, è Garcia che ha preso la situazione più difficile, perché Garcia si è dovuto fare il paragone con Spalletti.
Mazzarri si fa il paragone con Garcia. Quindi la sua situazione è molto facile. Se la cosa non cambia, allora vuol dire che i giocatori pure hanno delle loro responsabilità, e si parlerà di responsabilità dei giocatori, che manca aggiunto, di tutta una serie di cose. Il mercato però non gli è stato fatto, e si farà così. Se invece il Napoli si rimette in carreggiata, grande Mazzarri, quello era un incompetente che non allenava nemmeno, perché sto leggendo che non allenava nemmeno. E nelle cose che poi ognuno dice si dicono anche cose false. Noi per fortuna partiamo al di là di un'idea che vediamo sul campo, che è data da tutte le mie reaction, quindi sono idee che non posso cambiare. Se la squadra mi piace non la posso cambiare. Poi abbiamo le notizie, i dati, e quindi se scopriamo che il pallone con Garcia andava più veloce di come andava con Spalletti e con Spalletti 1, non mi si può dire il pallone non andava con Garcia. Si possono dire altre cose, la reaggressione, che spero che Mazzarri farà, tutta una serie di altri discorsi anche psicologici che probabilmente Garcia non ha saputo inculcare nel gruppo. Tutto giusto, quello che si può parlare a livello mentale non è tangibile, ma a livello di chilometri corsi la squadra non corre uguali con i chilometri corsi a quelli di Spalletti, siamo ultimi così, uguale all'anno scorso. Di conseguenza dobbiamo essere seri, e non mi rivolgo ai tifosi, perché i tifosi hanno tutto il diritto di pensare che con Mazzarri si può vincere lo scudetto. Sono gli addetti ai lavori che non devono illuderci, anche perché, e ve lo dico adesso, durante la sosta delle nazionali, prima che si cominci a giocare, che il Napoli vinca con l'Atalanta, non si parlerà di grandi cose individuali, ma si parlerà di quello che Mazzarri ha dato. Il Napoli perde, si dice ma è difficile, dobbiamo dare tempo. Questo non c'è dubbio. Dopodiché 1, 2, 3, 4 partite, dopo 4 partite cambierà di nuovo la narrativa, e a Mazzarri lo difenderò solamente io. Pensate un pochino come andrà a finire, perché io guarderò le partite e gli altri guarderanno un pochino cosa smuove di più i like e l'andamento della piazza, perché è così che oramai funziona l'informazione a Napoli, e non c'è dubbio. La cura Mazzarri per esempio ha già sistemato Kvara praticamente anche da lontano, guardate le vibrazioni di questo allenatore, già da lontano, doppietta, non ve la faccio vedere perché rischiamo cose inutili, però si trova su Twitter eccetera eccetera. Il primo gol da centravanti vero, proprio gli arriva il cross, entra in scivolata, Kvara in una zona un po' più centrale, ha giocato un po' più centrale, ha giocato anche a destra, ma il secondo gol arriva nella zona sua classica, gli arriva il pallone sulla linea del fallo laterale sinistro, si accentra e tira sull'altro palo. Grande gol di Kvara. Purtroppo la Georgia non riesce a vincere perché la Scozia segnerà il 2-2 negli ultimi minuti. Male anche Cajuste, che gioca 75 minuti con la Svezia, che perde 3-0 con l'Azerbaigian. Lobotka sta per giocare adesso, amichevole per Ostigard, la Norvegia vince 2-0 contro le isole Faroe, le famose isole Faroe, e gioca a mezzo tempo Ostigard. Perché mi interessano i minutaggi? Perché dobbiamo capire che cosa succederà quando si riprenderà il campionato, perché siamo in emergenza. E io vi avevo detto l'idea Juan Jesus, un'altra idea mi facevano ragionare gli amici bellini sul canale, sul gruppo Telegram, potrebbe essere lo stesso Nathan che nasce terzino, quindi a adattare, se proprio Olivera torna stanchissimo e non ce la fa a giocarla tutta, c'è quest'idea probabilmente di adattare uno dei due mancini che hai sulla fascia sinistra come terzino, e poi Rachmani Ostigard al centro. Un'altra idea potrebbe essere di dirottare Di Lorenzo a sinistra e far giocare Zanoli, adattare direttamente Zanoli, puoi adattare uno Zerbin, puoi adattare un Elmas. Sono situazioni veramente di grande emergenza, speriamo di non doverlo fare. E mentre il racconto di questo ritorno di Mazzarri, che improvvisamente non lo so, è veramente, per me è veramente surreale leggere tutto questo entusiasmo senza aver visto niente in campo, perché improvvisamente i pure si sapeva Mazzarri ha aspettato di studiare Spalletti per diventare un grandissimo allenatore innovativo che prende una squadra forte e fa così. Io sono veramente emozionato all'idea che Mazzarri poi prende il Napoli forte, il Napoli più forte della sua vita, gioco spumeggiato, perché mi ricordo che Garcia l'avevate accusato, non ha saputo fare quello di Spalletti, è uno difensivista, è uno che si chiude indietro e butta la palla avanti. Mi stavate raccontando il Mazzarri che conosco io, poi il Mazzarri sarà cambiato, benissimo, fa il 4-3 come Garcia, perché pure Garcia fa il 4-3. Abbiamo detto il 4-3 non basta, bisogna farlo in un certo modo, va bene,
Mazzarri farà in un certo modo. Se poi voi leggete, questo è l'Athletic, se leggete gli articoli invece che ci stanno nel mondo e non nella nostra Napoli, la narrativa è un pochino diversa e si chiedono ma funzionerà questa cosa di Mazzarri, e tornano un pochino indietro raccontando di come si arriva a tutto questo, perché Garcia, che in realtà ritorna in Italia ma in circostanze molto diverse rispetto a quelle con cui venne quando arrivò alla Roma, dice Garcia era in rampa di lancio. Perché? Perché veniva da una doppia vittoria con il Lille, addirittura ai danni del PSG, e nel 2013 prese una Roma che aveva che aveva perso la Coppa Italia con la Lazio e finita sesta nella Liga. L'unica strada era in avanti, cioè si poteva solamente far meglio. Ok, a Napoli invece la situazione è l'opposto, perché Garcia era stato poi lasciato andare, proprio licenziato dalla Nassr in Saudi Arabia, e le skill di comunicazione già vanno più nel profondo. Le sue skill di comunicazione con cui lui si era distinto a Roma si sono un pochino smorzate con il tempo. La prima gaffe è stata quando ha esitato sulla questione di Lorenzo Capitano, la prima gaffe. Dopodiché c'è stata anche una sorta di poca consapevolezza anche di quello che stava dicendo quando è venuto a commentare sull'interesse di Osimhen per l'Arabia Saudita. Dice un posto dove di solito la gente va a concludere la propria carriera, senza vedere l'ironia, perché in quel momento stava parlando di se stesso. Garcia, se sei andato in Arabia Saudita vuol dire che la tua carriera era sul finire, senza dubbio. E come vuole il fato, come vuole il destino, De Laurentiis si gira di nuovo a cercare Mazzarri, e ci risulta sorprendente per un paio di ragioni. Prima di tutto, Mazzarri, De Laurentiis d'estate ha detto: non credo che possa portare niente di buono se io prendo uno degli ex miei allenatori, ma mai dire mai, perché devi dire sempre mai dire mai. Quindi era De Laurentiis stesso che escludeva la minestra riscaldata. Vi ricordate che si parlava insistentemente di Benitez, si parlava prima che uscisse poi il nome a sorpresa di Garcia. Secondo, Mazzarri ha mollato il Napoli 10 anni fa per l'Inter, dicendo De Laurentiis disse: ci vogliono due per fare, cioè serve l'accordo, i matrimoni si fanno in due. Ecco, quando costringi tua moglie a restare offrendo dei soldi, la moglie resta, però lei se vuole andare a dormire con qualcun altro, ovviamente andare a dormire, immaginate cosa significa, andrà a dormire con qualcun altro. E quindi, se tu ci pensi, fa questo articolo, ragiona, dice: Mazzarri non avrebbe mai dovuto lasciare, perché la carriera non è che è partita ed è esplosa dopo il Napoli, anzi al contrario è diventato una figura di divertimento, è diventato un meme, dando la colpa delle sconfitte alla pioggia, dando interviste in un comically bad English and biting water butters, quando morde le bottiglie d'acqua con un inglese comico. Insomma, è diventato forse il primo ad offrire materiale per i meme. Qua non cita nemmeno l'orologio, ma insomma tutta una serie di cose. Quindi questo è come ci vedono la situazione, come vedono la situazione del Napoli all'estero, mentre noi già si vede pure Mazzarri, si vede la gente, il sorriso, e sul sorriso siete veramente disonesti, perché adesso postate le foto della gente sorridente, che poi è tutta gente che chissà quando giocherà mai, perché tutti i titolari sono pochissimi quelli che dovranno giocare, ma c'erano le foto coi sorrisi anche negli allenamenti con Garcia, e siete disonesti a far finta che non è vero. Perché? Perché all'epoca, per dare contro, ed ero io il capo, per dare contro le parole della gente di Mario Rui, che diceva erano tutti scontento tra gli scontenti, noi per andare contro quella cosa là che non volevamo sentirci dire, dicevamo guarda, e postavamo le foto di gente sorridente. Io ho parlato del sorriso di Lindstrom, una continuazione, Simeone sorride sempre, Cagliuste sorride sempre, e Raspadori che bel sorriso, e Zielinski e tutti gli altri, tutti che sorridono sempre, al limite proprio della mancanza di professionalità, tutti che ridono, che non se ne fottono proprio. Adesso invece si sorride, prima non si sorrideva. Insomma, è veramente risibile il modo in cui si sta facendo l'informazione sul Napoli, e ovviamente io, lo sapete che voglio
voglio che vada tutto bene, voglio che Mazzarri ci porti allo scudetto, il che significa automaticamente fatevi i conti. Il Napoli ha 21 punti, benissimo, per vincere lo scudetto ne devi fare 90 più o meno, facciamo 90-91 perché questi sono i numeri massimi che ha fatto il Napoli, benissimo. Per fare questi punti, io ho fatto il calcolo, serve una media di 2.7 a partita. Cioè, il Napoli deve fare 70 punti in 26 partite. Non si mette manco a fuoco il numero, tanto che è difficile. È 2.69. Se una squadra facesse 2.69 a partita per un campionato, il risultato sarebbe questo punteggio qua, 102, che praticamente è il punteggio della Juventus, che è il record di tutti i tempi. Il Napoli con le problematiche così, arriva Mazzarri, fa la media della Juventus più forte di tutti i tempi, ammazzando il campionato, facendo 70 punti. Allora sono 19 le partite per il girone d'andata, mancano 7 partite per il girone d'andata, benissimo, 7 per 3, 21, ok? Quindi il Napoli chiude a 42, di tutto rispetto, dobbiamo vincere subito perché sennò la piazza si deprime e come si fa? Quindi il Napoli vince queste prossime 7 partite e si mette a 42, dopodiché deve bissare il campionato, l'andamento dell'andata, ma fare meglio, perché 42 più 42 fanno 84 e non bastano per vincere lo scudetto, quindi è fatta. Sono molto fiducioso che è Mazzarri l'uomo giusto per questo. Quindi se Mazzarri è l'uomo giusto per questo, l'errore lo ha fatto ADL quando in estate, invece di affidarsi a Garcia per l'idea del 4-3-3, doveva affidarsi direttamente a Mazzarri, che era libero, era sulla piazza, però chissà perché non era venuto in mente a nessuno. Da New York, Valerio Fluido è tutto. Mi raccomando, quando poi Mazzarri sbaglierà delle partite, quando farà dei cambi particolari o quando uno si mangerà un gol a porta vuota, date le responsabilità a Mazzarri che sono sue e date le responsabilità ai giocatori quando sono loro, perché poi quando si vinceranno le partite al 90esimo è merito di Mazzarri o è merito che hanno preso finalmente la porta?